Né il dir l'andar, né l'andar lui più lento facea, ma ragionando andavano forte, siccome è nave pinta da buon vento, e l'ombre, che parean cose rimorte, per le fosse degli occhi, ammirazione tre di me, di mio vivere accorte. E io, continuando il mio sermone, dissi, «Ella se va su, forse più tarda, che non farebbe per altrui cagione, ma dimmi se tu sai, dov'è Picarda?» «Dimmi, si oveggia da notar persona tra questa gente che sì mi riguarda?» «La mia sorella, che tra bella e buona, non so qual fosse più, triunfa lieta nell'alto limpo già di sua corona!» «Sì», disse prima e poi, «quì non si vieta di nominar ciascun, da che si munta nostra simbianza via per la dieta!» «Questi», e mostrò col dito, «è buona giunta, buona giunta da Lucca!» «E quella faccia, di là da lui più che l'altra e trapunta, ebbe la santa chiesa in le sue braccia!» «Dal torso fu, e purga per digiuno, l'anguille di Bolsena e la vernaccia!» «Molti altri mi nomò, ad uno ad uno, e del nomar parean tutti contenti, sicch'io però non vidi un atto bruno! Vidi per fame a voto usarli denti Ubaldin dalla pila e Bonifazio, che pasturò col Rocco molte genti! Vidi Messer Marchese, che ebbe spazio, già di bere a Forlì, con me in secchezza, e si fu tal che non si sentì sazio!» «Ma come fa chi guarda e poi s'apprezza più dun che d'altro, fei a quel da Lucca che più parea di me aver contezza!» E il mormorava, e non so che gentucca sentì violà ove il sentì alla piaga della giustizia che sì li pilucca. «Oh, anima!» dissi io, che parsi vaga di parlar meco, fa sì che io ti intenda, e te e me col tuo parlare appaga. «Femmina è nata e non porta ancor benda», cominciò El, «che ti farà piacere la mia città, come com la riprenda!» «Tu te ne andrai con questo antivedere, se nel mio mormorar prendesti errore, dichiareranti ancor le cose vere!» «Ma dì, si veggio qui colui che è fuori trasse le nove rime, cominciando, «Donne che avete intelletto d'amore!» «E io a lui, e mi so nun che quando amor mi ispira noto, e a quel modo che ditta dentro vo significando. «Oh, frate!» «Issaveggio!» disselli, il nodo che il notare guittone e me ritenne di qua dal dolce stil novo chiodo. Io veggio ben come le vostre penne di retro al dittator se in vanno strette che delle nostre certo non avvenne, e qual più a gradire oltre si mette non vede più dall'uno all'altro stilo. E quasi contentato, si tacette. Come gli augei che vernan lungo il Nilo alcuna volta in aere fanno schiera, poi volan più a fretta e fanno in filo, così tutta la gente che li era volgendo il viso raffrettò suo passo e per magrezza e per voler leggera. E come l'uonche di trottare e l'asso lascia andarli compagni e si passeggia finché si sfoghi l'affollar del casso, si lasciò trapassar la santa greggia forese. E dietro meco se inveniva dicendo quando fia ch'io ti riveggia. non so risposio lui quant'io mi viva ma già non fia il tornar mio tantosto che io non sia col voler prima alla riva però che il loco e lascia il corpo di schiera di schiera che cavalchi e va per farsi onor del primo intoppo tal si partì da noi con maggior valchi e io rimasi in via con esso i due che fuor del mondo si gran mare scalchi e quando innanzi a noi entrato fue che gli occhi miei si fero a lui seguaci come la mente alle parole sue parvermi i rami gravidi e vivaci d'un altro pomo e non molto lontani per esser pur allora volto in laci vidi gente sottesso alzar le mani e gridar non so che verso le fronde quasi bramosi fantolini e vani che pregano e il pregato non risponde ma per far esser ben la voglia acuta tien' alto l'ordisio e non nasconde poi si partì siccome ricreduta e noi venimmo al grande arbore adesso che tanti prieghi e lacrime rifiuta trapassate oltre senza farvi presso legno è più su che fu morso da Eva e questa pianta si levò da esso sì tra le frasche non so chi diceva perché Virgilio e Stazio e io ristretti oltre andavano dal lato che si leva ricordivi dicea di maladetti nei nuvoli formati che sa togli Teseo combatterco e doppi petti e degli ebrei calbersi mostrar molli perché noi volle Gedeon compagni quando in ver Madian discese i colli si accostati all'un di due vivagni passammo udendo colpe della gola seguite già da miseri guadagni poi rallargati per la strada sola ben mille passi e più ci portarò oltre contemplando ciascun senza parola che andate pensando si voi sol tre subita voce disse onde io mi scossi come fan bestie spaventate e poltre drizzai la testa per vedere chi fossi e giammai non si videro in fornace vetri o metalli si lucenti e rossi com'io vidi un che dicea sa voi piace montare in su qui si convien dar volta qui ci si va chi vuole andar per pace l'aspetto suo ma vea la vista tolta perché io mi volsi dietro ai miei dottori com'on che va secondo che li ascolta e quale annunziatrice degli albori l'aura di maggio movesi e olezza tutta impregnata dall'erba e da fiori tal mi sentì un vento dar per mezza la fronte e ben sentì muover la piuma che fe sentir d'ambrosia l'orezza e sentì dir beati cui all'uma tanto di grazia che l'amor del gusto nel petto l'or troppo disir non fuma esuriendo sempre quanto è giusto l'or troppo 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 l'or troppo